Vieni Spirito Santo e vieni con tutta la tua potenza, perché tu sei il Signore. Vieni come vento, e come vento che si abbatte gagliardo. Vieni come vento di Pentecoste per annunciare una vita nuova, un tempo nuovo, il tempo dello Spirito. Vieni Spirito come fuoco che si divide e si posa su tutti, anche sulle persone che sono in collegamento Facebook con noi. Vieni come lingue di fuoco, perché possiamo essere cristiani infuocati. Scaccia la paura, scaccia lo scoraggiamento, scaccia la presenza di Satana e dei suoi alleati. Vieni come nube luminosa, vieni come nube e facci entrare in questa nube che è lo splendore della gloria di Dio. Vieni, gloria di Dio, vieni con il tuo potere, vieni come una colomba, vieni e benedici, vieni e inonda, invadi, penetra anche negli angoli oscuri dell'umanità, spezza le catene, abbatti le mura, vinci le resistenze, vinci le durezze dei cuori, scioglili come si scioglie la neve davanti al sole, come fonde la cera davanti al fuoco. Così il tuo fuoco, la tua presenza, la tua potenza, la tua inondazione, la tua gloria riempia la faccia della terra e incomincia a riempire la vita di tutti noi. Manda via le ombre, manda via le negatività, manda via l'odio, mandalo via, manda via le divisioni, le discordie, le incomprensioni. Infiamma i nostri cuori, infiammali di un amore nuovo, infiammali di una fede coraggiosa, una fede forte, adulta. Vieni Spirito Santo. Ognuno di noi in questo momento lo invochi, forza, invochiamolo con tutto il cuore, con tutta l'anima, con tutta la mente, con tutte le forze. Mettiamoci sotto il potere, sotto il comando, sotto l'azione dello Spirito, tutti, che nessuno sia sotto l'azione del nemico e il nemico venga smascherato, venga indebolito e venga mandato via, perché non nuocia, non dia più fastidio a noi. Vieni Spirito Santo, vieni. E se c'è bisogno questa sera, toccaci fisicamente, come in questo momento le mani stanno toccando quest'organo e attraverso questo tocco viene fuori la musica, la melodia, il canto. Così, o Spirito Santo, ognuno di noi venga toccato dalla tua potenza, dalla tua presenza, dalla tua gloria. Vieni, gloria di Dio, vieni splendore, vieni luce che illumina, vieni su tutti, vieni anche su quelle persone
che giacciono nell'ombra di morte, sulle persone maledette, maleficiate, scenda la benedizione, sulle persone stordite, oppresse, ossessionate da Satana e dai suoi alleati in questo momento, vengano raggiunte da questa potenza che esce dal petto squarciato di Gesù, esce dalla bocca di Gesù, il quale morendo emise lo Spirito, questo Spirito che ormai è il Signore e dà la vita. Vieni Spirito Santo, vieni su tutti, vieni su 231 persone che in questo momento sono collegate con noi attraverso Facebook, e vieni su tutte le persone che sono qui in chiesa a pregare, in questa chiesa nostra. Vieni e non ti fermare, completa l'opera che hai iniziato in noi. Sia lodato e ringraziato ogni momento. Sia lodato e ringraziato ogni momento. Sia lodato e ringraziato ogni momento. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Dolce cuore del mio Gesù, dolce cuore di Maria, o Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Adoriamo Gesù presente nel Santissimo Sacramento dell'altare in un profondo silenzio.